La sfoglia deve essere sottilissima. Foulard di seta. Giallo, bello. Era un pasto importante, pertanto quando si preparavano si chiamava anche per farli su, come dicevano altri valesani, far su i tortellini e ti chiamai magari la suocera, la cognata, la vicina di casa. E averghe la pasta in mano, le averghe la vita. T'ho capito. Grazie, altrettanto. Non a capotavo, paghi Ciao ragazzi, qualche anno fa un caro amico mi disse: in un posto bello possono nascere solo cose buone. Ma qui a Valeggio sul Mincio lo avevano capito già molto tempo prima e infatti questa è la patria del tortellino. L'elemento più significativo del tortellino di Valeggio non è soltanto il prodotto in quanto tale, con la sua fragranza, la sottigliezza della sfoglia e tutti gli altri elementi che siamo abituati a conoscere. È soprattutto la cultura che c'è dietro, ed è una cultura immensa che parte dalle case, dalle famiglie, dalle mamme e dalle nonne soprattutto. Ed è per questo che da poco tempo è nata anche e finalmente la confraternita del tortellino di Valeggio sul Mincio. E ora andiamo a scoprire chi sono, che cosa fanno, e lo facciamo in un posto magico. Maurilio, sai che siete proprio belli? Beh, io ti ringrazio di questo, ma il motivo che ci siamo vestiti a festa è il nostro, diremo, mantello della nostra confraternita del tortellino di Valeggio. Neonata. Neonata, naturalmente. Sì. E chi siete voi? Siamo 6 amici che si sono inventati un movimento culturale sul tortellino, non solo sul territorio, ma anche fuori dal territorio di Valeggio. Quali sono i valori cardine del tortellino di Valeggio? I valori che praticamente è nato nelle famiglie, poi è diventato un lavoro. Oggi ci sono un sacco di pastifici che lavorano, un sacco di famiglie che lavorano sul tortellino, per cui vuol dire, con tutto il rispetto parlando, è un patrimonio di Valeggio. Grazie alle donne? Certamente che sì. C'è della gente che lavora in pastifici artigianali da 45 anni. Questo è il valore, il vero valore aggiunto del tortellino, che è stato creato nelle famiglie, è stato creato dalle nonne, dalle mamme e poi è stato trasmesso ai figli, i quali hanno portato avanti questo valore della tradizionalità e dell'artigianalità. Quindi non è mai cambiato il lavoro materiale alla fine? No, per niente, non è mai cambiato. Forse si è arricchito con qualche piccolo arnese un po' più, ma al di fuori di questo no, perché si fanno ancora con la rotella e si chiudono ancora a mano. E adesso andiamo in cucina, perché è lì che è nata la vera cultura del tortellino di Valeggio. E sapete chi incontriamo? Incontriamo Daniela e la mamma Dina, 91 anni, con tutta la loro esperienza. E sentirle parlare tra di loro su come si preparano i tortellini non è soltanto una cartolina, è poesia pura. E queste uova da dove arrivano? Da casa. Da casa, dal pollaio, raccolte fresche stamattina dalle nostre generose galline. È una fortuna avere le galline in casa. Sì, e è preziosa. Dina, Comandi. ma quanti impasti ha fatto Elena nella sua vita? Tanti. E l'ultima quasi più ancora con tante uova, perché una volta ce n'era poche e te che aggiungevi un po' di acqua. Per slungare. Per slungare. E invece adesso che gli uovi di 3-4 sorte anche. Addirittura? Perché occo, checchette, le galline che le fa gli uovi colorati, che ne ma di tutte le qualità.
Va bene. Però dopo conta saperla fare la pasta, Vabbè, o no? Sì. Mio figlio non può mai insegnare, le ha imparato che le vedeva la mamma. E tu capito. Le ha pur dirlo che le chicchi testimoni. Daniela, Ecco, qual è la roba più importante che ha insegnato la mamma? la cosa più importante che mi ha insegnato mia mamma è il recupero, il non spreco, il riutilizzare. E anche adesso, forse con i capelli grigi in testa, ancora di più sento questa necessità di recuperare. Esempio, una cosa che ho, le uova, non butto mai via il guscio delle uova. E il butto come fertilizzante, li metto al sole o nella stufa praticamente, e dopo i trito, li spezzo e li butto come fertilizzante nei fiori. Altra cosa che faccio, li secco bene e dopo i maseno ben con una volta che era i macinini per tritare le spezie, anche il caffè, e praticamente che rimetto nel Gran Turco alle galline, perché le ga molto calcio e così le tutto mi sto tanto avvalendo proprio del ciclo delle cose, insomma, Perché e Dina, che ritorna. Perché Dina in campagna non si butta via niente. No. Guai. Maiale, loca, niente. Guai. Le cose del maiale, se faceva il sapone. Sì, Certo. ancora E adesso. Ma ancora che- adesso con la vanilla la fa. Ma anche i Ha fatto tortellini, quello. i tortellini è nate come cucina del recupero, no? Se cattava su, si faceva di pieno. Magari te cattai sulle carni che te avevi, te le rostii ancora messe a rosto, te ci appessi con la cipolla, un po' di aglio e un po' di verdurini e dopo te macinai tutto. Si butta via niente. Ma sai che mi fa venire fame? Ma che credo, la storia tipo. La cucina del recupero, non si butta via niente, perché un tempo l'abbondanza non era un concetto così scontato come può apparire oggi. E poi c'è la sfoglia, entriamo proprio nel vivo dell'azione delle nostre cuoche. La pasta, la sfoglia deve essere molto sottile, ma con dei criteri ben precisi di valutazione, chiamiamoli così. E allora, adesso, Daniela ci fa capire qual è il suo criterio. Ed è praticamente una che riesce a vedere attraverso le cose. Sì. La pasta è una cosa che vive. Quando sei in pasta, il calore delle mani sembra quasi che la faccia lievitare, come che la sematura. Secondo me, cioè, da una ricerca così, è proprio il calore delle mani che... Certo. L'energia proprio, Col palmo della mano. che dà quel movimento che la matura come. Sì. Insomma, che vuol sempre la man della coca in tutti i sensi. Sì. Dina ha la impara ben ciò. Sì. Sì, è la brava. Quasi di venire. Ma i tortellini è il pasto, è il cibo che unisce la famiglia? Sì, tante volte Sì. sì. Quella è la roba bella. Sì, si mette a tavola tutti. Si cata fuori il difetto. Anche. A volte anche. Magari i buoni, nei miei buoni. Ma scommetto che gliela mi ha detto tante volte. Ecco, adesso per avere un risultato proprio, la come pasta la si lascia A lì, riposare. magari coperta con una ciotola di ceramica, una ciotola e che così la si La ama. lievite quasi, la fa le bollicine così. Daniela, ma la sfoglia, quanto deve essere sottile? La sfoglia deve essere sottilissima, foulard di seta, giallo, bello, Trasparente quasi. trasparente, che si cade a vedere, qui da casa, goda a vedere l'acqua del mincio e anche dalla finestra quasi quasi la punta del Monte Baldo. E dimmi la verità, l'affetto la prova? Certo che la fa, perché avere la pasta in mano è avere la vita. Tu capivo. E ovviamente il tortellino non è tortellino se non c'è un adeguato ripieno.
E quello come viene fatto? Qual è la ricetta madre? Ma siete sicuri che ce ne sia soltanto una? Il pesto è un pesto misto di carni, di 3 carni principalmente, pollo, manzo e maiale. Però ogni casa ha il suo segreto, il suo catassù. Il suo catassù, perché i tortellini vengono fatti anche con gli avanzi che te avè, magari dell'arrosto della domenica, del lesso della domenica, del culetto di salame che te hai nel frigo e magari non va più finito. E allora te il cate su e te fai i tortellini. E ti mette su le carni brasate arrosto con tutti i suoi aromi, carota, sedano, cipolla, rosmarino, salvia. Che fa una cottura molto lunga. Mi con la mamma che ha la fortuna di avere una vita che apprezziamo ancora con la sua lentezza, dando che il tempo al tempo, che ma la stufa a legna, perciò sta su anche a 4 ore. E il giorno dopo i passema, praticamente, tritema il pesto, che aggiungema le uova, che aggiungema il grana padano, una generosa grattugiata di noce moscata. Ma il bello è prepararli, Daniela, vero? È bellissimo prepararli intanto perché si assapora già il prepararli per il dì di festa, perché il tortellino, insomma, anche se l'era con la cucina un po' di recupero che veniva mangiato nelle occasioni, insomma, importanti. Il pranzo domenicale, la cerimonia, insomma, era un pasto importante. Pertanto quando si preparavano si chiamava anche per farli su, come dicevano altri valesani, far su i tortellini e ti chiamai magari la suocera, la cognata, la vicina di casa. Ed era bello perché intanto venivano impastati anche nella casa, perciò con la famiglia, Era una festa. ma poi era già una festa il prepararli, ma poi venivano fuori quelle sane chiacchiere belle. Ti ricordi tu, la zia Teresa le scappava a Milano perché l'aveva criato col moroso? Sì. roba di verità adesso. Ah sì? Veniva fuori agli altarini allora. Veniva fuori agli altarini e quando ti facevi magari con la vicina di casa un po' un po' con gli anni saggia, racconta anche qualche particolare di qualche paiar che l'ha visto qualche roba un po'. Sì, Guarda che belli che sono. Allora il beautiful di una volta? Sì. Forse più saggio di una volta, adesso invece purtroppo tante cose, invece era quei racconti che aveva la saggezza. Com'è vedere Daniela e la mamma al lavoro? Beh, vedere la mamma di Daniela e Daniela al lavoro è emozionante, anche per uno che le ha già viste lavorare insieme tante volte. E questa è un'emozione che ci danno continuamente ogni volta che mettono in pasta questo lavoro prezioso di Valeggio che è appunto il tortellino. Sono questi i valori da passare. Esattamente, sono proprio questi, perché questa è tradizione che si tramanda di generazione in generazione e lo fanno con il cuore, come possiamo vedere dalla loro realizzazione manuale. Sei emozionata? Abbastanza. Si sente. Durante le riunioni mi dicevano che l'intreccio del tortellino è un bacio e un abbraccio. E allora il logo nasce con 2 mani antiche in bianco e nero che intrecciano questo bacio d'amore. E il castello, perché è il nostro emblema del paese, è il classico tortellino. Quell'amico aveva ragione, il posto è bello, la compagnia è piacevole. Angela è arrivata con i tortellini di Valeggio e quindi adesso finalmente li possiamo anche assaggiare, perché va bella teoria, ma che vuole la pratica anche, vero? La pratica è mangiare un buon tortellino. Allora, grazie agli amici della confraternita neonata del tortellino di Valeggio sul Mincio, se passate da queste parti, ma è quasi inutile che ve lo dica, fermatevi perché ne vale la pena e noi ci vediamo alla prossima chiacchierata. Rimane solo una cosa da dire, l'abbiamo già registrata perché tra poco questi che ha la bocca piena e dopo. Va bene? Ciao ragazzi e buon appetito! Buon appetito! Non ho messo Grazie, la nonna Capotao, paghi No.
Evviva il tortellino di Valeggio!